Bom dia a todos, sejam bem-vindos. Vamos retomando a live aqui então da terça-feira. Para quem está chegando agora, é interessante saber que toda terça-feira, quando eu estou aqui, eu acabei de chegar de viagem, a gente faz uma transmissão. E hoje, excepcionalmente, vai ser às 10 horas da manhã, por conta do fuso horário. Eu tenho uma convidada de honra, Missio Yamada, uma querida amiga que eu acabei de chegar do Japão, né? Eu encontrei, é uma provadora de azeite, é uma jornalista e vai nos falar diretamente de Kobe, onde ela está, para a gente abordar um tema muito interessante que é sobre a culinária japonesa. Bom dia, Cristina, sejam bem-vindos e bem-vindas a todos. Então, eventualmente, nós não transmitimos a live de terça-feira por conta de fuso horário ou por conta de alguma viagem que eu esteja fazendo. Aí eu cheguei agora de viagem nessa manhã, né, vindo de Roma, já chegando do Japão, e não queria deixar de fazer essa live hoje, ainda entusiasmado por essa viagem. Eu fui participar do concurso Japan Olive Oil Prize, estou aqui com a camiseta do evento. É um importante concurso de azeites no Japão, que tem fins educacionais para promover o consumo desse alimento ancestral tão importante no país, né? Naquele país que está sempre muito conectado com as questões da saudabilidade na alimentação. É um concurso de poucos provadores, são 12 provadores e muitas amostras, e de vários países do mundo. Essa foi a 12ª edição, foi a primeira edição da qual eu participei. Fiquei muito honrado em ter participado desse concurso, porque é um concurso muito sério e também tem toda uma divulgação dos azeites ganhadores junto à sociedade japonesa e principalmente a importadores, né? Eu tive a ideia de chamar a Missio para conversar comigo aqui, e eu vou falar com ela em italiano. Eu não falo japonês, só algumas palavras, e vou traduzir simultaneamente aqui essa conversa, porque a Missio é uma jornalista, é a única japonesa que tem provadora de azeites, que tem o seu certificado reconhecido pelo Ministério da Agricultura italiano, né? Ela divide sua residência entre Milão e a cidade de Kobe, da onde ela é natural e da onde ela está nos falando nesse exato momento. Fiquei muito curioso em saber, ela está para publicar alguns livros também. Mostrei o livro que eu publiquei recentemente aqui no Brasil também, porque ela essencialmente é uma educadora e difusora dessa cultura na sociedade japonesa, né? Então, fiquei muito curioso, porque todos nós brasileiros assim temos uma certa atração pela culinária japonesa, e querendo saber como o japonês usa esse alimento, né, na sua culinária. Então é sobre isso que a gente vai conversar aqui. Bom dia, Lídia. Deixo todo mundo muito à vontade. Eu sei que a hora não é própria, mas era a única maneira de eu conversar com ela. Vai ficar gravado, podem divulgar aí que esse bate-papo vai ficar gravado aqui. E aí a gente tem muitos assuntos aqui para falar, e aí eu vou convidar então a Missio para entrar aqui na nossa conversa. Aí, então, Missio, irashaimase. Sim, Missio. Sim, hi. Bom dia. Hi, ciao, Missio. Ohayou gozaimasu. O genki desu ka? ありがとうございます。元気です。こちらは夜ですが、Buon dia a tutti. Grazie, Missio, grazie per aver ricevuto, per aver accettato mia invitazione. Io, come te l'ho detto, ogni martedì alle 11 di mattina in Brasile io faccio questa trasmissione al mio pubblico. E io in questo senso vedo come te sempre questa identità e questo obiettivo educazionale di divulgare la cultura dell'olio di oliva qui in Brasile, in mio caso, no? E noi, credo che un poco come te, non abbiamo la tradizione dell'uso dell'olio d'oliva in la culinaria brasiliana.
Allora, la prima cosa che voglio chiedere a te, prima raccontami un po' come tu sei diventata questa saggiatrice bravissima, riconosciuta anche per il Ministero italiano, questo Ministero della Cultura, dell'Agricoltura italiana, questo io già ho parlato al pubblico brasiliano. Raccontami un po', Mizio, io farò la traduzione per il portoghese, ok? Agora, eu perguntei a Missio sobre para que ela conte um pouco dessa história e como ela foi, então, ela entrar nesse caminho do azeite de oliva e ser uma provadora reconhecida pelo Ministério. Raccontaci, Sì, Missio. muy obrigado. Eh, e io sono giornalista e un giorno mi capita che devo scrivere sui prodotti italiani di eccellenza. Allora mi è venuta in mente di scrivere sull'olio di oliva, perché già in Giappone viene importato tanto olio di oliva dall'Italia, ma nessuno sa descrivere che cosa è extravergine. Mm. Quindi ho iniziato a chiedere delle informazioni e mi hanno detto, se vuoi scrivere l'articolo, devi prima imparare ad assaggiare. E Então, così ho iniziato. Missio é uma jornalista e ela foi convidada para escrever um artigo sobre produtos de qualidade e ela então resolveu produtos alimentares de qualidade e ela então resolveu escrever sobre o azeite de oliva que na época já era um produto então que entrava no mercado japonês. Quando è stato questo, Missio? Quando foi isso? Prima, più di 15 anni fa. Mais de 15 anos atrás. Molto interessante. Allora, tu sei andata in Italia per studiare. Dimmi, Sì, racconta. sì, io ormai da 40 anni che vivo in Italia e Ah, lavoro da giornalista dall'Italia. ah, Ho scritto 5 libri sulla cultura della tavola giapponese in lingua italiana. ah, ela há 40 anos ela mora na Itália, então ela divide sua residência na Itália e já publicou 5 livros em língua italiana sobre a mesa japonesa. Molto bene, Missio. Quindi, Allora raccontaci un po', sì, continua questa storia. e così mi è capitato invece di scrivere un articolo sull'olio di oliva per la rivista giapponese. E così per scrivere ho frequentato i corsi a Milano e mi si è attaccata la passione dell'olio di oliva. Então ela fez um curso em Milão, se apaixonou, e isso é muito comum de acontecer, né? A gente se apaixonar por esse tema e se apaixonou pelo azeite de oliva. E Missio, anche in Giappone le persone non conoscono bene la differenza fra vergine, extravergine e olio d'oliva, perché qua è lo stesso, qui in Brasile, voglio dire. Sì, Sì? in effetti, per questo motivo io ho iniziato a fare i corsi anche in Giappone, ultimamente da diversi anni, alla scuola della cucina, ai Ah, chef. In Giappone hai Sì, facci il corso? Ah, interessante. È quello che volevo chiederti. Allora, tu hai scritto 5 libri in lingua italiana sulla cucina giapponese per l'Italia. E allora, sull'olio di oliva in Giappone, com'è questo cammino? Come sta facendo? L'educazione per i chef di cucina anche? sì. Allora, oggi come oggi, oltre la cucina italiana, l'olio di oliva extravergine viene utilizzata nella cucina giapponese, Ah, ah, coordinando per esempio con tofu, hai assaggiato in Giappone la pasta tipo formaggio fatto da soia. ah. È molto delicato. Mettono l'olio di oliva extravergine con un po' di sale Ah, al posto di zenzero. então, eu estou perguntando para ela, primeiro, ela tem 5 livros publicados sobre a culinária japonesa na Itália, em língua italiana, e na função dela como educadora e jornalista no Japão, ela está educando nas escolas de cozinha, inclusive os chefes de cozinha, sobre o uso do azeite extra virgem na culinária japonesa.
E io ti chiedo, Sì? Missio, perché noi brasiliani siamo innamoratissimi della cucina giapponese. Tanti immigrati giapponesi sono venuti per il Brasile, tu sai, no? E Sì, allora, però, la cucina giapponese in Brasile mai utilizza l'olio d'oliva, chiaro, no? Perché è una cucina tradizionale. certo. Raccontaci un po' com'è questa cosa, com'è l'uso dell'olio d'oliva nella cucina giapponese oggi. Dimmi tu, Sì. dici a noi com'è il consumo oggi dell'olio d'oliva in Giappone. Allora, da più di 20 anni la crescita dell'importazione dell'olio d'oliva in Giappone è sempre in crescita. Sempre in crescita. Mhm. Adesso la quota è più o meno uguale da 3 anni, da dopo Covid, però il prezzo è salito. Cosa vuol dire? Che la gente preferisce extravergine, non l'olio vergine. Questo è importantissimo. Aham. Então, ela dá 20 anos, o consumo vem crescendo e nos últimos 3 anos se estabilizou e as pessoas preferem o azeite extra virgem na culinária. Allora, Missio, qui in Brasile ci sono informazioni che chiamo di disinformazione, che sono molto sbagliate. Per esempio, che non si può scaldare l'olio di oliva per friggere, per cuocere. Com'è questa informazione? Esiste questo mito in Giappone? Com'è? Dove si utilizzano l'olio nella cucina Ecco, giapponese? uguale, in Giappone, uguale, esattamente, la gente chiede se l'olio d'oliva si può utilizzare per friggere, se si può, come devono utilizzare. La stessa domanda la fanno i giapponesi. Io dico Ah, semplicemente, l'olio d'oliva viene utilizzata su tutti i modi, perché i romani utilizzavano in tutti i modi, esatto, anche come medicina. Fa esatto. benissimo. Però se voi, perché in Giappone e anche in Brasile immagino, la gente è molto attenta per i prodotti molto saltari, perché Mhm, extravergine contiene molto polifenolo, mhm, antiossidante. Io mhm, dico sempre, se scegliete olio vergine, non c'è antiossidante, non c'è mhm, polifenolo che aspettate, è solo grasso. mhm, Per cui è mhm. importante saper scegliere extravergine. Ah, então a Missio está falando exatamente que entre as classificações comerciais, há as suas diferenças em valores, valor nutricional, e os japoneses preferem e valorizam o azeite extra virgem, sobretudo. É uma realidade completamente diferente da nossa aqui no Brasil, né? Então, também é por conta, inclusive, claro, do poder aquisitivo do japonês, porque eu vou agora falar para ela sobre a questão do azeite de oliva extra virgem premium, que tem no Japão um grande mercado. Io in Brasile sono un educatore come te, però io sono cuoco, cucino, però la realtà brasiliana è molto distinta dalla realtà giapponese, no? Qui si vende un olio extravergine piuttosto vergine, che è un olio che costa di meno, e l'olio e adesso anche i brasiliani, dopo ti chiedo sulla produzione giapponese, però da 15 anni i brasiliani producono l'olio d'oliva, però un olio d'oliva di qualità, come tu hai visto nel concorso, no? Abbiamo vinto tante medaglie di oro in questo concorso. Però è un olio molto più caro. Allora, dici un po' com'è questa cosa, perché io so che per i portoghesi, per gli spagnoli, per gli italiani, il mercato dal Giappone è un mercato molto interessante per questo olio extravergine di molta qualità. Raccontaci un po' su questa cosa. Sì, e i giapponesi sono di gran lettori. Quando capiscono, leggono che l'olio d'oliva extravergine fa bene per la salute, la gente vuole scegliere extravergine, non conoscendo come scegliere però extravergine piuttosto che vergine. In questo momento tentano di scegliere quello che costa di più.
credendo fosse extravergine. Ah, ho capito. Allora, scegliere per un prezzo più alto, è il Sì, più più A. caro, Sì. credendo che è un extravergine. Io ho visto, mentre nel giorno che eravamo nella torre di Tokyo, io ho visto che c'erano la Camera di Commercio Italiana in Giappone promuove le classi di cucina con assaggio. Allora, questo in Giappone è comune, esiste nel paese questa diffusione sensoriale per la gente riconoscere la differenza fra la qualità di extravergini. Com'è questo? Non ci sono tanti corsi, non ci sono ancora molti seminari, quindi la prima cosa io invito ai giovani chef di imparare, perché così i giovani chef poi a sua volta poi trasmettono meglio scegliere extravergine nel ristorante, così abituano la gente a capire che fruttato è extravergine, mentre quello non extravergine non ha tutto questo sentore fruttato. La prima cosa è i giovani chef, però io faccio anche agli importatori i Eh? seminari perché devono capire anche loro la differenza. Poi i consumatori, ovviamente, ma i consumatori sono tantissimi. In Giappone sono 110 milioni di abitanti, è un po' più difficile. Quindi bisognerebbe fare forse online seminari, però io ho iniziato con i chef e Mm. con educare anche gli importatori a scegliere sempre quello migliore. Allora, io vedo che siamo nello stesso cammino, voglio dire, nel cammino dell'educazione. Noi brasiliani siamo 200 milioni di persone, no? Dal nord è un paese molto grande geograficamente, no? Distinto dal Giappone. Allora, qui ci sono le cucine di molte origini e molto diverse. Allora, io dalla mia parte cerco di democratizzare il consumo, parlando soprattutto il valore nutrizionale dell'olio di oliva. Sì, Però, sì, io parlo anche di olio di oliva, non parlo solo di extravergine, perché qui è un'altra realtà. Hai capito quello che voglio dire? ho capito. Però, allora, in questo punto, io, dopo che le persone sanno già la differenza fra un olio di oliva, un vergine e un extravergine, capiranno anche la differenza fra i distinti extravergine, quello che chiamo un classico extravergine e un extravergine premium. Hai capito? Allora, in questo anche io faccio le assaggio, però non solo io, già ci sono altri professionisti in questo paese che da alcuni posti, anche nel nord del paese, già ci sono le persone che stanno educando per capire questa cosa, queste differenze. Soprattutto perché Brasile ha iniziato la produzione. Allora, raccontaci un po' su questa cosa. Giappone anche c'è la isola di Sodoshima, Sì. molto vicino da te, che produce l'olio d'oliva. Da quando è iniziato questa produzione? Come è stato questo cammino? Sì, allora mi pare che l'olio d'oliva in Giappone è arrivato dai sacerdoti portoghesi che sono arrivati in Giappone. Quindi questo si risale all'incirca 400-450 anni fa. Dai, Sì, dai che portoghesi. I meraviglia! giapponesi noi abbiamo imparato tantissime cose dalla cultura portoghese, Ah, anche allora tante aspetta, parole. eu devo Sì, traduzir questo. Então, eu perguntei porque o caminho educacional, como as pessoas, como vocês estão percebendo, ele é similar. Daí a minha curiosidade de convidar a Missio para conversar sobre isso, né? São culturas muito distintas, mas existe o mesmo caminho sendo realizado. Acontece que numa realidade muito difícil, muito distinta, aonde no Japão se consome majoritariamente o azeite extra virgem e um azeite extra virgem de qualidade. É um poder aquisitivo completamente diferente. Porém, o Japão também está produzindo azeite
na ilha de Sodoshima, que é um pouco mais ao sul, e um volume também muito pequeno, ainda menos do que o Brasil produz. E eu queria saber, perguntei para ela como isso começou. Então, tem essa informação que eu também não sabia. Foram trazidos por monges portugueses há mais de 400 anos, né? Monges católicos, então, que foram ao Japão e trouxeram essa cultura que aí nas suas foi aonde se originou, obviamente, essa cultura, como aqui também, os jesuítas trouxeram, anche in Brasile, Missio, i gesuiti portoghesi hanno portato le olive, allora questo ha più di 400 anni, 500 anni più o meno, però non è rimasto molto la cultura, come è stato nella cultura dell'America ispanica, no? Spagnola. Allora è molto interessante perché il cultivo si è sviluppato soltanto nel fine del secolo XX e adesso il nostro primo olio, non so se tu sai, il primo olio brasiliano è stato fatto nel 2008. Allora, Wow. in Giappone, allora, 16 anni, solo 16 anni. In Giappone, quando è stato questo olio come oggi, che è Sì. fatto oggi? Allora, le olive come alberi sono arrivati 400, Sì. 500 anni fa, però poi hanno piantato in diversi posti, solo all'isola di Shodoshima sono rimasti vivi questi alberi, ma l'olio d'oliva hanno iniziato a fare recentemente, giusto 30 anni fa, non prima. 30 anos. Então as árvores foram plantadas pelos portugueses em vários lugares e só ficaram na ilha de Sodoshima, que é então perto de Kobe, no mar do Japão. E apenas 30 anos, mas há mais tempo do que o Brasil, più di tempo che in Brasile, che sono 16 anni, iniziarono a produzir o óleo. Sì, raccontaci, dai. Sì, Sì. molto interessante. Sì, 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 quindi a sì. questa isola di Shodoshima, che è l'unica isola inizialmente che gli alberi sono rimasti vivi, però poi non sapevano utilizzare, quindi erano solo le piante per vedere, per la bellezza. Poi, 30 anni fa, hanno capito che si può fare l'olio d'oliva imitando come facevano gli spagnoli e gli italiani, questi giapponesi hanno iniziato a fare molto male all'inizio, Ah, poi sì, molto sì, male sì. all'inizio, poi adesso hanno iniziato a fare meglio, però la clima giapponese non è così adatta per l'olio d'oliva, perché nei mesi estivi, quando le olive devono crescere, nel mese di giugno, luglio, agosto, piove tantissimo. È Questo è il come qua. problema. È come qua, è lo stesso allora. Vedo che è lo stesso problemi che abbiamo per il coltivo dell'olivo in Brasile, è lo stesso. Abbiamo molta umidità nel momento estivo, piove tanto, però qui è già da gennaio, la raccolta brasiliana è da gennaio a aprile. E è un po', è il periodo della pioggia in Brasile, è molto interessante. Allora, hai detto che prima non erano buoni, no? Allora hanno imparato con gli italiani, gli spagnoli, no? E Sì, adesso com'è? Adesso com'è l'olio giapponese? sì, adesso allora l'olio d'oliva fatto in Giappone è extravergine, Mm. però solo per i primi 3 mesi, perché avendo molto liquido all'interno del nocciolo, escono fuori l'olio molto delicato, poco Ah, polifenolo e molto delicato, quindi durano più o meno da 3 a 6 mesi e poi ah. dopo diventa già, si ha ossidazione, ecco. Ah, già c'è ossidazione, un olio piano, no? Sì. Un po' senza complessità, niente di speciale. Che interessante. Allora, quali sono... Então, traducendo ai brasiliani, mi dimentico di tradurre ai brasiliani, perché è molto, molto interessante parlare su questo. Então, eles produzem há 30 anos. No começo, os azeites não eram bons azeites.
é o mesmo problema no Brasil, porque é uma ilha e uma ilha muito úmida. E então, no momento da colheita, é o momento da chuva. E ela considera que hoje já se faz um azeite melhor, porém, com essa umidade tão presente, é um azeite que tem uma instabilidade oxidativa muito grande e ele vai durar de 3 a 4 meses. E já depois desse tempo, após a extração, já começa a apresentar notas da oxidação, do ranço, né, da oxidação da umidade. Isso também, em algumas partes do Brasil, é uma característica, não são 4 meses. Não temos um estudo específico sobre isso. Eu tenho buscado fazer, spiego un po' su questa cosa che tu ci dici sulla la instabilità dell'olio giapponese, perché qua non sono 3 mesi, però non abbiamo un studio su questa cosa, è quello che parlo, no? Però ci sono anche nelle zone più tropicali, più calda in Brasile, che anche l'olio non è molto stabile, è buono, esce con un fruttato già maturo, no? Però anche se le olive sono verdi, anche se le olive sono verdi, le olive esce con un fruttato maturo e non rimangano tanto fresco per tanto tempo, no? Ecco. Allora, io ti chiedo, quali sono i varietà che ci sono in Sì, Giappone? allora varietà maggior parte è manzanilla e In spagnola? sì, e poi Mhm. Mission americano, perché Ah, Mission, adesso della Mission, California, no? sì, Mhm. perché adesso oltre l'isola di Shodoshima sono nate tanti posti la coltivazione delle olivi, anche vicino a Tokyo, a Chiba, dove la collina, dove è ventilato, dove c'è sole, un po' più asciutto. Oppure nel sud del Giappone anche. Stanno crescendo perché la gente è molto interessata. Ah, che Sì, interessante. Allora, eles produzem majoritariamente a manzanilla espanhola e a Mission, que é uma variedade da Califórnia, autóctone da Califórnia, mas obviamente também veio trazida pelos espanhóis, né? Então, majoritariamente são essas duas variedades. E o cultivo está se espalhando por outras áreas ainda mais ao sul, buscando áreas mais secas. Molto interessante. Allora, io ho visto l'olio d'oliva, che c'era l'olio d'oliva nella farmacia. sì, Per no, sì. Mission, Cristina, no, sì, è quella, la varietà. Allora, perché ci sono gli oli di oliva nella farmacia? Il giapponese in una bottiglia molto piccolina, da 120, credo, 120, 150 millilitri. Sì. Raccontaci un po'. Allora, più di 100 anni fa in Giappone hanno iniziato a importare l'olio di oliva dall'Europa, da Spagna e dall'Italia per la medicina, come medicina. Ecco perché tu hai trovato in farmacia, perché come categoria di prodotto da importazione, olio d'oliva inizialmente era registrato nella categoria di medicina. Ah, era registrato nella categoria di medicina. E Esatto. allora, però l'olio che ho visto era l'olio giapponese, penso io, che era Ah, una bottiglia. Sì, sì, penso, perché era una bottiglia e c'era tutto scritto in giapponese. Io no. Ho visto che era l'olio di oliva, però non c'era, non ho visto questo olio spagnolo o l'olio italiano. Si vende anche nel supermercato, davvero? sì, No? certamente Giusto? al supermercato e adesso ci sono tante boutique specializzate sull'olio d'oliva e io credo che i giapponesi sono molto interessati perché hanno capito che l'olio d'oliva è meglio quando è fresco. Quindi dall'Europa nei mesi invernali arrivano, ma aspettano anche per esempio dal vostro paese. I giapponesi si sentono molto vicini ai brasiliani. Ah, ah, ah. Aspettano poi prossimamente anche l'olio da parte vostra. Perché Ah, no?
Allora, farò uma traduzione. Então, aos produtores brasileiros também que me escutam, e nesse caso, a Câmara de Comércio Italiano organizando o concurso Job, quando no dia da premiação convida vários importadores japoneses. Durante todo o ano, os azeites são promovidos no intuito de fomentar a compra desses óleos e não necessariamente azeites da Europa, né? Como a Michio está falando, o japonês é muito próximo ao Brasil no sentido afetivo por tanta imigração que aconteceu, e eles também esperam conhecer o azeite brasileiro. Então, eu acho que é uma oportunidade interessante para o produtor brasileiro aí. No, sto spiegando un po' per i produttori brasiliani che ci sentono su questa cosa, perché erano 8 brasiliani che hanno vinto medaglia Sì, d'oro, no? Io credo che martedì prossimo 14 avrà tutti i risultati, no? Ancora ci sono i medagli d'argento, allora credo che è molto interessante, è una opportunità anche per i brasiliani, hai capito? Perché sì, io non so com'è in Giappone, e in questo senso credo che è diverso, perché qua anche che si produciamo poco olio, non si produce tanto, il Brasile questo anno 500-600 tonnellate di olio in tutto il paese, si produce nel sud di Brasile e anche qui in Minas Gerais e São Paulo, no? Dopo ti voy a chiedere sul tuo libro, su questa cosa, sull'olio d'oliva extravergine nel mondo, e è un olio molto più caro che questo olio con cui siamo già abituati. Allora dobbiamo fare la cultura. Questo è stato per me, in questo concorso di Giappone, qualcosa molto interessante in questo senso, che è un concorso molto educazionale, no? Di fare la cultura, sì, no? Allora, e questo è molto interessante, no? In Giappone, ti chiedo su questa cosa, no? Il consumo non è per il prezzo più caro o meno caro, no? Si compra, si compra l'olio, anche se è caro, perché si sa che è buono per la salute, sì, no, mi sì, zio? sì. In effetti, allora, l'olio d'oliva in questo momento in Giappone, come quota nel mercato, l'olio vegetale più venduto in Giappone, in assoluto numero uno, Ah, è olio d'oliva è diventato. ah, então, o Missy está falando que o óleo vegetal mais vendido no Japão atualmente é o azeite de oliva, né? Sì, Allora, in questo senso, torniamo a quel punto di tuo libro che tu stai scrivendo per il pubblico giapponese, sì, no? Allora, tu scrivi sull'olio extravergine in tutto il mondo. Raccontaci un po' su questo libro. sì, io sto scrivendo due libri che verranno pubblicati a fine agosto. Il primo libro si parla del produttore, come si produce, quanta passione mettono, quanti problemi hanno e Ah, come devono seguire tutto sì, sì, l'anno. sì. Sì, questo in Italia e poi in Grecia, in Turchia. In 3 paesi. Ho fatto anche le fotografie, documentato tutto. Ah, ah, Questo è il primo libro. Insieme con primo libro esce un altro libro, perché escono due. L'altro ah. libro è proprio un libro molto tecnico che si parla di tutto il mondo dell'olio d'oliva. Io parlo anche, ho scoperto che anche alle isole di Hawaii fanno l'olio d'oliva. Nessuno se Oh. l'aspetta. Olha, então eu Sì, traduzco. Ela está escrevendo 2 livros, um livro em que ela está falando então sobre todas as dificuldades e como dos desafios que a produção do azeite tem em países tradicionais como a Itália, a Grécia, a Espanha. E também ela fala, num segundo livro, ela fala sobre a produção do azeite extra virgem, e nesse caso ela está falando só
de azeites extra virgens, ela fala da produção de azeite extra virgem do mundo, e nessa pesquisa que ela fez, ela foi descobrir que numa ilha, na ilha do Havaí, numa ilha no Havaí, também estão produzindo azeite de oliva. Ci sono le olive allora all'Hawaii, negli Stati Sì, Uniti? ho Ah, scoperto, sì. ah, Quindi ah. un po' nel tutto il mondo. Per cui allora dico, l'olio d'oliva non è solo spagnolo o non è solo Ah, italiano. no. Nel tutto il mondo potete trovare l'olio Mhm. d'oliva extravergine molto interessante. Ah, molto interessante questo. Allora, l'olio che il giapponese compra di più, perché qua ti dico io un'informazione che ti posso dire, 60% del mercato brasiliano sono di oli che vengono da Portogallo. Ah, 60%. È una relazione affettiva, non per la certo, tradizione, no? Allora, in certo. Giappone, com'è questa chi vende di più in Giappone? Sono Come italiani, olio gli italiani? italiano numero uno, però con poca differenza arriva la Spagna. Ah, in Spagna. La Ah, interessante. seconda e la Ah, terza era Grecia. la Grecia. Allora, questi tre paesi sono i tre prime. Sì, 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 interessante. Allora, io lì in questo caso torno al tema culinario, no? certo, Perché mi piace tanto. Tu mi hai portato a un ristorante, no? Non dimenticherò più questa esperienza di mangiare i sushi come tu hai in quel ristorante al centro di Tokyo. Allora, si può utilizzare l'olio con il sashimi, con il sushi, sì, con la culinaria per finalizzare. Com'è questo abbinamento? Già si fa o no? O ci sono i giapponesi che dicono no, mai, non si utilizza mai. Com'è questo? sì, sì. Dice no. Allora, i giapponesi oggi mangiano anche a casa sushi, ma anche la cucina italiana, cucina spagnola di tutti i paesi del mondo. Ah. L'olio viene molto spesso utilizzato per carpaccio del pesce o al posto di salsa di soia. Quindi per sashimi utilizzano olio d'oliva con un po' di sale, perché è più saltare che salsa di soia. Ah, dai, allora invece la salsa di soia, un olio d'oliva con un po' di sale. Sì, Mettiamo lì e sì, poniamo... Ah, interessante. E tu all'inizio aveva detto anche su con il tofu. E anche sì, con il tofu si può mettere un certo. po' di olio di oliva con il tofu. Sì, Ah, buonissimo, perché l'olio buonissimo. d'oliva extravergine è molto fruttato, Ah. quindi non ti servono altri ingredienti come zenzero, cipollina fresca, altri ingredienti non servono perché l'olio d'oliva ti dà questo fruttato, un bel profumo sui ingredienti. Ah, molto interessante questo perché Cristina, mia sorella, che é silugumê, sta traduzindo, está me ajudando a traduzir, porque uma das coisas que mais que eu fico curioso é exatamente sobre uma cozinha tão tradicional, permitir, então, o uso e uma mudança na tradição, substituindo ingredientes como então o shoyu, que é muito comum para a gente terminar o sushi, colocando o azeite com um pouco de sal, colocando o azeite também com o tofu e o azeite do frutato fresco, né? Então, assim, o japonês já sabe um pouco mais do que nós aqui no Brasil sobre essas diferenças e a valorização do atributo da qualidade pelo frescor. Então, é importante ter essa distinção, quer dizer, o caminho educacional é a saída. Missio, io adesso cambio un po' perché qui in Brasile non solo c'è questo mito di friggere, di non friggere con l'olio, no? Però c'è un altro mito nel momento di comprare, di scegliere l'olio, l'acidità. Però è tantissimo qua in Brasile. Le persone arrivano per dire no, io posso comprare l'olio di acidità 02
perché mi fa penne il 02, non 04, 05. Perché non si sa cos'è l'acidità, no? Le persone che parlano così non sanno cos'è l'acidità. E ci sono tanti influenzatori della social media, no? Che anche parlano su questa cosa. Ah no, deve si comprare solo 02, 05, 06, 04 non si compra. Esiste questa cosa in Sì, Giappone? anche in Giappone un po' di persone, anche importatori o venditori di grandi magazzino, mi fanno questo tipo di domande che fanno capire che non sanno niente. Guarda, Madonna, allora sì, è un ignoranza. po'. Però, allora, in Brasile c'è una legge, una norma, da 2012. La validazione di questa norma è dal 2013. Allora, è stato in questi 13 anni un cambio molto grande nel mercato, soprattutto perché questa legge è da 5 anni dopo la produzione brasiliana, 2013 erano 5 anni dalla produzione brasiliana. Allora c'è una legge, in questa legge si prevede la formazione del panel, no? E allora c'è un panel ufficiale in Brasile. E credo che tu hai conosciuto il Sì, capo panel, sì, Giuliano Caravaglia, Giuliano, caro sì. amico. E è il primo capo panel, è il primo panel del Brasile ufficialmente. Com'è in Giappone questo? C'è una legge? Ci sono, perché tu sei la unica saggiatrice ufficiale nel paese. E com'è questo cammino? C'è un futuro per questa cosa? Allora, l'associazione dei produttori dell'olio giapponese non vuole che ci sia questa regola, perché allora i consumatori capiscono che l'olio d'oliva porta tanto, ti dà tanto saltare, polifenolo, antiossidante, mentre l'olio vegetale giapponese che è fatto dall'olio di seme, utilizzando anche quello per far rendere i semi più gentili, più morbidi, prodotto chimico utilizzano. Quindi non vogliono farsi scoprire. Allora, la COI, eh, Olive Oil Council, cerca di entrare in Giappone con queste regole, ma ancora questi produttori giapponesi che non accettano. Quindi non c'è ancora nessuna regola. In Giappone puoi scrivere sull'olio dei semi di 97% con solo 3% di olio d'oliva, puoi scrivere olio d'oliva extravergine, Ah, no, perché non c'è dai. regola. È gravissimo. Ah, então eu traduzco adesso. E Bom, a primeira coisa que eu perguntei para ela sobre então esse parâmetro que o brasileiro utiliza muito no momento da escolha, que é o parâmetro da acidez, né? Então, perguntando se isso existe lá, porque tem pessoas aqui, todo mundo sabe que eu trabalho numa rede de supermercado, numa gôndola de supermercado, as pessoas vêm me perguntar: ah, eu só posso consumir azeite 02, que eu tenho problema de estômago, e isso absolutamente desconhecendo o que é a acidez do azeite, como também vemos muitos influenciadores digitais aí, das mídias sociais, falando de uma forma muito equivocada sobre a acidez. Ela disse que existe isso também no Japão, não da mesma forma, mas também existe no Japão. Agora, em se tratando dessa questão, porque a normativa brasileira ela não obriga mais a acidez estar no rótulo, e além disso é um índice que está saindo dos rótulos dos azeites consumidos comercializados no Brasil. Eu perguntei para ela sobre se há uma lei no Japão, porque a lei brasileira foi publicada no dia 31 de janeiro de 2012, passou a ser válida em 2013. O anexo 1 dessa normativa previa a análise sensorial como ferramenta complementar do controle de qualidade. Esse painel oficialmente foi constituído e oficializado e reconhecido pelo Conselho Oleícola, o COI, em 2021.
E ela conhece o Juliano Carvalho, que é o primeiro chefe de painel, que é o chefe de painel, é o chefe desse painel. Um segundo painel está sendo formado aqui no Rio de Janeiro, na Embrapa Agroindústria, e espera-se que eles obtenham também esse reconhecimento do COI, a homologação nesse ano. E aí, para nossa surpresa, ela então informa que no Japão não existe uma lei e se você mistura um óleo vegetal com 5% de um azeite, pode-se rotular ele como azeite extra virgem. De fato, essa é uma das razões pelas quais sempre dizemos que é um dos alimentos mais fraudados do mundo. É porque o japonês é um povo muito mais criterioso e disciplinado, mas ainda assim, na ausência de uma lei que não interessa aos produtores, né, o mercado toma o caminho que toma, obviamente. E ela está, então, nos dizendo que o Conselho Oleícola Internacional está querendo entrar no Japão, mas, ao mesmo tempo, os produtores japoneses, a eles não interessa muito vamos dizer, a legalização. Io spiegavo un po', non so se tu mi capisci in portoghese, E sì, un po'. un po' sì, intuisco. Allora, io continuo a studiare giapponese, tutti i giorni. Parlerò, l'anno prossimo Bravissimo. parlerò. No, io mi chiedo perché qui i produttori brasiliani, che sono tanti, però producono poco, loro sono stati i primi interessati nella legge. Sono stati i Bravissimo. primi interessati nella legge. Perché i produttori giapponesi, per loro non sarebbe interessante di avere questa legge? Perché così il loro olio è completamente distinto da questo olio che si può fare miscelare no? O si può mettere Certo. come olio extravergine, no? Certo, certo, Dici. purtroppo il Giappone rimane un paese di importazione, è un mercato d'acquisto, quindi la gente comprerà. Siccome c'è l'olio di semi, olio anche di sesamo, ce ne sono diversi oli, perché in Giappone non c'era la cultura di mangiare con l'olio anticamente, è nata molto recentemente. Quindi la gente è ancora confusa, non c'è una legge che stabilisce cosa fa bene, cosa che non fa bene. L'olio di semi si utilizza tantissimo solvente che fa male per la salute delle persone. I Mhm. produttori non vogliono farsi scoprire. L'olio Ah. d'oliva è troppo saltare per loro. Ah, ah, ho capito. E allora ela está falando que no processo de refino é interessante essa. É uma questão, né, a se refletir. Eu fico aqui pensando que a resposta dela foi de que é um país muito importador, né? E que não interessa informar o consumidor sobre essas diferenças dos óleos refinados para os óleos extra virgens, né? E é interessante que eles produzem um volume tão pequeno por um preço tão alto e vendem nas farmácias, como eu estava dizendo, como eu estava falando aqui, que talvez eles então não tenham muito interesse em criar essas normas. Quanto costa, perché io non ho visto il prezzo, quanto costa una bottiglia di un olio extravergine giapponese? 250, un vero extravergine giapponese. Sì, all'incirca 3.500 a 4.000 yen. Adesso però la COI che ha spinto tanto, l'associazione dei produttori giapponesi dell'olio, hanno dovuto accettare che rivederanno l'etichetta, come scrivere, non extravergine per tutti i tipi di oli. Questo l'hanno accettato, però non hanno ancora messo in legge. Hanno solo Mhm. accettato. Faremo il nostro meglio, così hanno detto. È una Faremo bottiglia da 250, un olio premiato, può costare da 3.500 yen a 4.000 yen. 3.000,
1.500 ienes são 10 euros, 3.000 ienes são 20 euros, 4.000 ienes são quase 25 euros. Uma bottiglia di Sì, 250. Dai, 250. Então, 250 mililitros custa 25 euros, ou seja, multiplica isso por 5,5 ou 6, é bem caro, né? São quase 130, 140 reais. E eu faccio qui per il rapporto fra nostra moneta certo. brasiliana. Perché qui non è così caro, è un olio buonissimo, è l'olio brasiliano e è molto interessante. In questo senso da noi già siamo un po' più avanzati in questo senso perché i brasiliani loro sono molto rigidi con loro produzione, produciamo un olio fresco e molto buono. Tu hai assaggiato, noi in Sì, quel giorno, nel giorno nella torre della premiazione, io ero molto contento perché anche la ambasciatrice brasiliana in Giappone che era lì, no? Non aveva ancora assaggiato, lei pensava che era solo un olio premiato, però invece quando io ho detto no, no, ci sono tutte queste, lei era contentissima con questa cosa. E la legge brasiliana, da che sono 13 anni, no, 11 anni di legge, sta cambiando molto il eh, nostro mercato, è molto molto. importante, Sì, sì, molto è molto importante. interessante. In questo senso, la produzione di olio in Brasile, ti racconto, dopo traduco, sta anche, è responsabile per questo, è molto responsabile per questo cammino educazionale, perché una volta che c'è un olio molto più caro, però anche molto più fresco, i giornalisti parlano tanto di questo Sì, olio che allora si diffonde un po' questa sì, informazione. Io, sì, io traduzo un po' per loro. sì, No, sì, eu tô explicando para ela exatamente que, ao contrário, que nesse caso, então nós estamos mais avançados na regulamentação do nosso mercado, tendo a nossa norma sido publicada em 2012 e válida desde 2013, com uma produção cujos produtores se interessam e se comprometem com a qualidade. E graças a esse compromisso de qualidade dos produtores brasileiros, nós temos uma difusão da cultura do azeite sendo feita nos últimos 10 anos, impressionante, que está mudando muita coisa, né, e valorizando esse produto de maior qualidade. É interessante que o japonês, que mesmo não tendo uma lei que regulamente o mercado, valorize o produto que é mais caro e compra esse é o principal mercado de azeite premium do mundo. Então, todas as grandes marcas premium espanholas e italianas vendem para o Japão e tem um mercado nisso. Quer dizer, sem a lei, eles conseguem reconhecer e compram e valorizam esse produto. É mesmo comportamentos culturais que são distintos. Né? No, facendo la traduzione su questa cosa che io parlavo, perché anche se non c'è la legge in Giappone, è, è un mercato molto importante per l'olio di qualità. Si sì, vende l'olio di qualità sì, nei magazzini, l'olio caro spagnolo, italiano ed è molta qualità. È sì, interessante. esatto. E i consumatori sono più avanti della legge perché leggono molto. E sì, i giapponesi hanno molta voglia di imparare, sono molto curiosi. Quindi i consumatori sono più avanti della legge che non è fatta. Ecco perché. Isso. Essa informação é interessante, né? É um povo muito educado, que lê muito, que quer aprender, e é um povo que está muito à frente da própria lei. Então, é por isso que é um mercado em plena expansão, porque e aí aqui nós estamos muito mais à mercê da desinformação, porque aí nesse caso nós, o brasileiro de uma forma geral, não tem o hábito da leitura, né? Como tem o japonês, e aí sempre vai precisar de uma lei para regulamentar o mercato. No, molto interessante in questo senso, perché da parte nostra
non è una caratteristica non siamo un popolo educatissime, no? Non è una caratteristica brasiliana, non è un popolo che legge tanto, che è un popolo curioso, molto interessato da imparare, no? Però bisogna una legge per regolare il mercato, se no non sarebbe possibile. Molto interessante. Grazie, Bene. grazie, grazie, Missio. Sono le 11 di sera per te, quasi. Qui sono la Sì, mattina. Io sono arrivato questa mattina da Roma. Sono venuto da sarai Roma. stanco, sì. Bellissimo, un po' stanco, però molto contento con questo viaggio. E è stata un'esperienza unica per me stare in Giappone per l'olio di oliva e conoscere questo mercato, conoscerti come un personaggio principale nel paese, no? A diffondere la cultura dell'olio. Ti ringrazio tanto. Io ancora traduco quella cosa, non so, ti passo la parola se vuoi dire ancora qualcosa. Sì, mucho, muy obrigado. E io mi sento molto in onore di poter parlare con te per il popolo brasiliano. Vorrei tanto andare. L'anno scorso sono stata nel Sud America, forse quest'anno arriverò anche in Brasile. Muy, muy Ti obrigado. invitiamo. No, tu sei mia invitata, prego. Se vieni in Brasile, sicuramente voglio vederti qua, riceverti qua. Io vivo a Rio de Janeiro, non è una zona produttrice, però andiamo insieme alle regioni produttrici in Brasile. Grazie. Ecco, Muy obrigado. arigatou gozaimashita. Arigatou gozaimashita. E, Muchas e gracias. grazie, grazie, Muy grazie. Ci obrigado. vediamo, ci sentiamo presto, ok? Muito obrigado a todos. Aqui Muito obrigado. a gente encerra a nossa transmissão. Espero que tenha, vai ficar, a transmissão vai subir agora para o perfil. E aí eu acho que foi uma troca muito interessante, ainda que a tradução não tenha sido feita completamente, mas eu acho que deu para a gente entender e ter essa troca importante de informação. Somos dois países, o fato é que, resumindo, somos dois países que percorrem caminhos educacionais e que buscam valorizar, sendo que a diferença cultural da busca pela informação no Japão muito menor aqui no Brasil, mas que ao mesmo tempo todos estão interessados no caminho da educação e é isso que é preciso ser feito: difundir a cultura do azeite como um alimento funcional, nutricional, cuja diversidade sensorial é incomparável. Muito obrigado a todos. Grazie, arigato, konbanwa, konbanwa. Konbanwa. Oやすみなさい. Buonanotte. Buonanotte. Boa noite a todos, muito obrigado.